crediamo nell'unico nome in cui c'è speranza e salvezza. L'unico che ha vinto la morte per regalarti la vita. Per sempre. Noi cambieremo il mondo, ma non lo faremo da soli. Accendi tutte le luci un attimo. Tutte. Adesso spegnile tutte, per favore. Anche queste del palco. Questo è per ricordarvi che noi dobbiamo evangelizzare ed è inutile che tu evangelizzi gli evangelizzati, perché la luce nella luce non brilla. Devi andare nelle tenebre perché la tua luce possa brillare. Amen. Devi andare nelle tenebre. Guarda, nelle tenebre anche una piccola luce appare. Nelle tenebre anche una lucina piccola come noi può fare la differenza. Amen. Puoi accenderla di nuovo. Molte volte noi parliamo di Gesù e stiamo solo con quelli che sono cristiani. Noi dobbiamo prendere anche gli ultimi. Gesù amava tutti e aveva una particolare passione per coloro che pensavano che per loro non c'era niente da fare, per i disperati. E questo è un mese buono per parlare a loro. Amen. Luce nella luce non funziona. Amen. Volevo invitarvi ad alzarvi per ricevere il nostro ospite di questa mattina, il pastore Alvaro, delle Assemblee di Dio brasiliane, uno dei responsabili nazionali. Pastor, vieni qui. Lo chiamo. Fate un grande applauso al pastore Alvaro che ci sta onorando con la sua presenza, onorando proprio questa chiesa con la sua esperienza. E noi fatevi vedere che gli italiani non sono meno dei brasiliani nel casino. Amen. Accomodatevi. Eu estou agradecido a Deus por estar com vocês nesse dia. Io ringrazio Dio per essere qua con voi in questo giorno. Eu vim aqui agradecer a Deus pela ida da pastora Rosilene no Brasil e ministrou num dia di domingo na nossa E igreja. sono qua per ringraziare Dio anche per la venuta del pastore Roslin in Brasile. Anche lei ha ministrato nella nostra chiesa di domenica. E também agradecer pela receptividade que ela prestou ao pastor Rodrigo e sua família. E anche ringraziarla per come ha ricevuto il pastore Rodrigo e la sua famiglia. E estou agradecido também pela presença do nosso irmão Alex, que está viajando comigo. E ringrazio Dio anche per la presenza del nostro fratello Alex che viaggia con me. A pastora já disse que eu sou brasileiro. Il pastore vi ha già detto che sono brasiliano. Quem conhece o Brasil aqui? Chi conosce il Brasile qua? Não, com exceção os brasileiros. No, chi conosce il Brasile che non è brasiliano? Muito bem. Nós só tememos a Itália quando nós encontramos vocês na Copa do Mundo. Noi abbiamo paura dell'Italia solo quando vi troviamo nella Coppa del Mondo. E se porventura alguém conhece Paulo Rossi, eu gostaria de cumprimentá-lo. E se per caso qualcuno conosce Paolo Rossi, voglio mandargli i miei complimenti. Porque um dia ele nos tirou da Copa do Mundo com um gol espetacular. Perché un giorno ci ha buttato fuori dalla Coppa del Mondo con un mega gol. Mas também gostaria de conhecer o Baggio. Ma mi piacerebbe anche conoscere Baggio E dar parabéns a ele, e ringraziarlo porque ele errou um pênalti e nós fomos campeão nos perché Estados ha Unidos. proprio sbagliato un rigore e ci ha reso campione del mondo.
A nossa nação é multirracional. Ela tem várias nações, povos, è un caldeirão de raça e de cultura. La nostra nazione è proprio multietnica, è proprio un posto dove ci sono tante nazionalità e tante culture. Nós temos uma grande comunidade italiana Noi abbiamo una grande comunità italiana e também de outros países. e abbiamo anche gente di altre nazioni. Por isso que a nossa igreja no Brasil, ela é de múltipla maneira ou estilos de cultos, de Per questo adoração. che la Chiesa brasiliana è multiforme, ci sono vari modi di adorare Dio, Para alcançar todas as pessoas. per poter raggiungere ogni tipo di persona. A nossa nação, ela está num crescimento franco a respeito de pessoas que aceitam Jesus. La nostra nazione sta crescendo per quanto riguarda le persone che accettano Gesù. Temos um crescimento entre jovens e também pessoas de outras raças. O Senhor está sendo entronizado no coração das pessoas. Abbiamo una crescita in mezzo ai giovani e anche alle altre nazionalità. Il Signore sta prendendo il suo trono in mezzo a noi. Mas nós, por ser uma igreja e uma nação jovem, precisamos ainda aprender muito quanto à evangelização dos povos. Ma proprio perché siamo una chiesa giovane, una nazione giovane, dobbiamo imparare ancora tanto come evangelizzare le altre nazioni. Nós sabemos que é impossível uma igreja, um cristão, ignorar a urgência da evangelização nos dias em que nós estamos vivendo. Noi sappiamo che è impossibile che un credente ignori l'urgenza di testimoniare, di raccontare di Gesù in questo tempo. E nós sabemos que Deus não erra nos seus planos de evangelização e Ele não tem o plano B, somente o plano A. E noi sappiamo che Dio non sbaglia nei suoi piani di evangelizzazione. Lui non ha il piano B, ma solo il piano A. E Deus não mede uma igreja pelo número de membros que ela possui, mas Ele avalia uma igreja pelo número de almas que ela ganha para o reino de Deus. E Dio non misura una chiesa per il numero di persone che ha, ma misura una chiesa per il numero di persone che porta al Signore. Deus não mede uma igreja pelo valor que entra no cofre ou pela circulação do valor de moedas, mas pelo investimento que esta igreja faz no reino de Deus. Dio non misura una chiesa per quanti soldi entrano nelle casse della chiesa o attorno alla chiesa, ma misura questa chiesa in base all'investimento che fa nel regno di Dio. A igreja é um projeto de Deus infalível. La chiesa è un progetto di Dio infallibile. Pelo que diz o apóstolo Paulo, aonde eu vou ler em Efésios capítulo 3, Dove dice l'Apostolo Paolo, dove vi leggerò, Efesini capitolo 3. o verso 9 ao verso 12, Deus é o arquiteto da igreja. Dal verso 9 al 12, Dio è l'architetto della chiesa. A igreja não é a criação de homens numa mesa redonda de um conselho ou uma convenção pastoral. La chiesa non è un insieme di persone attorno a una tavola rotonda o delle convenzioni di pastori. Vocês entenderam que eu disse que Deus é o arquiteto da igreja? Avete compreso? Dio è l'architetto della chiesa. E Deus não arquitetou a igreja para cumprir desejo de um grupo social ou político do mundo, da E humanidade. Dio non ha architettato la chiesa solo per aiutare un gruppo sociale o un gruppo politico di una città. Deus arquitetou a igreja para que através dela pudesse restaurar o homem e a mulher que o diabo tentou destruir. Dio ha architettato la chiesa perché attraverso la chiesa potesse restaurare l'uomo e la donna che erano invece soggiogati dal diavolo. E nós entendemos que Deus arquitetou a igreja. Allora comprendiamo che Dio ha architettato la chiesa. E a Bíblia diz que antes da fundação do mundo, La Bibbia dice prima della fondazione del mondo. é algo difícil de nós concebermos ou entendermos. È qualcosa di molto difficile di concepire, di comprendere questa parola. Antes da fundação do mundo, Prima della fondazione del mondo. porque Jesus Cristo é o verbo de Deus
antes da fundação do mundo. Perché Gesù è la parola di Dio prima della fondazione del mondo. Deus poderia ter escolhido anjos, Dio avrebbe potuto scegliere angeli, arcanjos e querubins avrebbe potuto scegliere gli arcangeli, i cherubini, para executar esse grande projeto chamado igreja. per portare a compimento questo enorme progetto che si chiama Chiesa. Mas ele escolheu seu filho Jesus Cristo. Ma lui ha scelto il suo figlio Gesù Cristo. Deus arquitetou a igreja e Jesus executou esta grande obra. Dio ha pianificato la Chiesa e Gesù è l'esecutore di questa grande opera. E ele executou esta obra na cruz do Calvário. E lui ha portato a compimento quest'opera sulla croce del Calvario, Através do sangue de Jesus. attraverso il suo sangue. Por isso que Jesus disse, esta é a minha igreja. Per questo Gesù ha detto: questa è la mia Chiesa. Ele estava falando de um poder de posse. Lui stava parlando di un potere di possedimento. Jesus é eterno. Gesù è eterno A igreja também é e eterna. anche la Chiesa è eterna. E ele arquitetou esta obra no Calvário. E lui ha inventato quest'opera nel Calvario. E Deus foi o que arquitetou a igreja e Cristo executou esta obra. Quindi Dio pianifica e Cristo esecuta, E o porta a compimento. Espírito Santo inaugurou-a no dia do Pentecoste. E lo Spirito Santo l'ha inaugurata nel giorno della Pentecoste. Se Deus arquitetou Allora, se Dio è stato l'architetto, e Jesus executou Gesù l'esecutore e o Espírito Santo inaugurou esta obra, e lo Spirito Santo colui che ha inaugurato l'opera, o inferno não pode destruí-la. allora è per questo che l'inferno non può O distruggerla. inferno não vai prevalecer contra esta obra. L'inferno non può prevalere contro ciò che viene da Dio. A palavra prevalecer em português La parola prevalere in portoghese significa uma competição, significa una competizione, significa medir força. significa misurare le forze. É como eu encostar na pastora È come se mi avvicino al pastore e ela tentar me empurrar para cá e lei cerca di spingermi verso di lì e eu tentar empurrá-la para e lá. io cerco di spingerla Nós verso estamos di lì. devagar. Piano piano. Eu tenho 66 anos Ho 66 anni e tem um ano que eu não faço caminhada. ed è da un anno che non faccio una camminatina. Mas vamos tentar medir força. Ok, proviamo a misurare le forze. Isso aqui é prevalecer. Questo è prevalere. O diabo empurra, Il diavolo spinge, mas eu não sou ele. ma io non sono lui, É só um exemplo. È un esempio. O diabo empurra, Il diavolo spinge, a igreja resiste. la Chiesa resiste. O diabo empurra Il diavolo spinge, e a igreja resiste. la Chiesa resiste. E a igreja vence E la Chiesa vince porque Deus arquitetou-a. perché è Dio che l'ha creata. E Jesus executou esta E obra. Gesù è l'esecutore di quest'opera. E o Espírito Santo está conosco E lo Spirito Santo è qui con noi para fazer nós vencer o diabo. per farci vincere le opere del Por isso que diavolo. Jesus diz: Eu vos dei autoridade Per questo Gesù ha detto: io vi ho dato autorità. em meu nome. Nel mio nome Expulsarão demônios, caccerete via i demoni, expulsarão doenças, manderete via le malattie, pisarão sobre escorpião. calpesterete gli scorpioni. A igreja tem esta bandeira, La Chiesa ha questa bandiera que é o nome de Jesus. che è il nome di Gesù. Você crê nisso? Tu credi in questo? Agora, observamos uma coisa. Allora, osserviamo una cosa. A igreja é algo misto, La Chiesa è qualcosa di misto. o humano com o divino, È un miscuglio tra l'umano e il divino. o terreno com o celestial. È qualcosa di terreno con qualcosa di celeste. É o visível com o invisível. È il visibile e l'invisibile. É Deus investindo no homem. È Dio che sta investendo nell'uomo. E Deus teve coragem E Dio ha avuto il de coraggio investir em nós. di investire in noi.
independente da sua afeição, indipendentemente di quanto tu li vuoi da bene, sua estética, indipendentemente della tua estetica, do seu intelectual. indipendentemente della tua intellettualità. Deus teve coragem Dio ha avuto il coraggio e investiu em nós e ha investito su di noi e nos deu uma tarefa imortal. e ci ha dato un compito immortale. Eu disse uma tarefa imortal. Vi sto dicendo un compito immortale. Diz um grande missionário Un grande missionario que eu sou imortal ha detto: sono immortale enquanto eu estou realizando uma obra imortal. finché sto portando a compimento un'opera immortale. Você é imortal Allora sei immortale porque você pertence a um corpo imortal, perché appartieni a un corpo immortale, que é o corpo de che è Cristo. il corpo di Cristo. E a primeira tarefa imortal da igreja, E il primo compito immortale della Chiesa, a primeira tarefa imortal da il igreja primo compito immortale della Chiesa é evangelizar o mundo. è evangelizzare il mondo. Eu só sou imortal Io sono immortale porque eu realizo uma obra imortal. solo perché sto realizzando un'opera E eu immortale faço parte de um corpo e imortal. perché appartengo al corpo immortale di Cristo. Porque a igreja é local Perché la Chiesa è locale, e universal. ma è anche universale. E quem tem visão do reino E chi ha una visione del sabe regno entender essa amplitude. sa comprendere questa ampiezza. Por isso que um pastor assembleiano, Per questo un pastore delle assemblee di Dio, 30 anos, 30 anni, tradicional, mas tradizionale, pentecostal. ma pentecostale, Estou pregando sto predicando na igreja nella da chiesa pastora. del pastore Roslen. Roslen. A igreja ela executa uma obra imortal. La Chiesa porta a compimento quest'opera immortale. Ela é local, mas ela é universal. È una Chiesa è locale ma è anche universale. Um dia o Senhor disse para mim: Un giorno il Signore mi ha detto: está encerrando a era sta finendo l'epoca dos grandes e megas evangelistas. dei grandi e mega evangelisti. Eu acompanhei a vida de muitos deles, Io ho seguito la vita di molti di questi grandi uomini, mas dos que me chamou mais atenção foi Billy Graham. ma uno di quelli che più ha attirato la mia attenzione è stato Billy Graham, Porque eu vim da igreja batista perché vengo dalla Chiesa Battista desde muito pequeno. da quando ero proprio piccolo. Eu ouvia Billy Graham. Io ascoltavo quest'uomo, Billy Graham. E o Senhor disse para mim um dia, E il Signore mi ha detto un giorno, quando Billy Graham está na América quando Billy Graham sarà in America, do Norte, ele não está na do Sul. ha detto quando lui è nell'America del Nord, lui non può essere nell'America del Sud. Porém, há de vir Per questo verrà, a tecnologia. arriverà la tecnologia Ele pode estar na América e per aiutarlo a essere in America pregando ou sendo ouvido na China. e essendo ascoltato in Cina. Porém, Però vai chegar o tempo arriverà un tempo que eu vou usar che userò não os megas evangelistas, noi mega predicatori, mas cada membro do meu corpo. ma ogni membro del mio Disse corpo. Jesus. Così ha detto Gesù. Porque o meu corpo Perché il mio corpo está em toda parte do mundo. è dovunque nel mondo E o meu espírito e il mio spirito está sobre cada deles, è su ognuno di loro, realizando esta obra imortal, realizzando quest'opera que immortale é ser testemunha che è essere testimoni de Jesus di Cristo. Gesù Cristo. Eu tenho alguns quilos. Io ho qualche chilo. O meu pai, descendente de espanhol, Mio padre, di discendenza spagnola, minha mãe,
portuguesa. Mia madre veniva dal Portogallo E eu sou casado com uma japonesa. e io mi sono sposato con una giapponese E os meus filhos são gentes. e i miei figli sono persone. Ela conheceu minha família. Lei ha conosciuto la mia famiglia. Porém, eu peguei o biotipo de meu pai. Però io ho preso un po' le sembianze di mio padre. Eu tenho 5 dedos no meu pé esquerdo e no meu pé direito. E ho 5 dita nel piede destro e anche 5 in quello Espero que vocês sinistro. tenham também. E spero che anche tu sia a quel punto. E os meus dedos minguinhos, E le mie dita, i mignoli, eles estão embaixo dos outros. sono sotto gli altri. São chatos, Sono un po', amassados. schiacciati, Defeituosos. un po' difettati, São feios. un po' bruttini. Por isso que eu uso sapatos. È per questo che io uso le scarpe. Mas isso não impede Ma questo non que impedisce eles sejam membro do meu corpo. che loro siano le membra del mio corpo. O sangue que passa aqui, Il sangue che passa qua passa lá também. passerà anche lì. Talvez você é uma pessoa diferente. Forse sei una persona diversa. Você se sente como não muito com um biotipo para estar no meio de um grupo. Forse tu dici, io non ho proprio le sembianze giuste per essere in mezzo a un gruppo. Não importa. Non interessa. Deus vai usar Dio userà cada membro do corpo de Cristo ogni membra del corpo di Cristo para realizar per realizzare esta obra imortal, quest'opera immortale, a evangelização do mundo. l'evangelizzazione del mondo. O Espírito do Senhor Lo Spirito del Signore que está sobre a nossa irmã, che è sulla nostra sorella, que Deus levantou para liderar e pastorear um rebanho, che Dio l'ha innalzata per curare e pasturare un gregge. é o mesmo È lo stesso que está sobre você, che è su di te, sobre cada de nós. su ognuno di Porque noi. Deus vai usar Perché Dio userà cada membro do seu corpo ogni membra del suo em corpo toda parte do mundo in tutto il mondo para proclamar per que proclamare Jesus é Senhor che Gesù è il sobre Signore todas as nações. su tutte le nazioni. E aí sim E allora sì, virá o fim, arriverà la o fine, arrebatamento da igreja. che è il rapimento della Chiesa. Você quer ser imortal? Se vuoi essere immortale, Evangelize. devi evangelizzare. A segunda tarefa imortal da igreja Il secondo compito immortale della Chiesa é entender è comprendere o tempo de Deus. il tempo di Dio. Preste atenção nisso. Stai attento su questo. Existe o tempo do homem Esiste il tempo dell'uomo, e existe o tempo de Deus. esiste il tempo di Dio. É uma discrepância, uma diferença muito C'è una grande. discrepanza, una differenza molto grande, Ele é eterno. perché lui è eterno Eu sou humano. e io sono umano. Ele é divino. Lui è divino, Eu sou carnal. io sono carnale. Mas quando Deus une Ma quando Dio unisce o seu tempo il suo tempo com o nosso tempo, con il nostro tempo, o eterno l'eterno acontece succede, l'eternità avviene em nossas vidas. nelle nostre vite. Valoriza o tempo que Deus lhe deu. Devi valorizzare il tempo che Dio ti ha dato. Desde o dia em que você nasceu Dal giorno in cui sei nato e os anos que Deus der para você viver, e anche tutti gli anni che Dio ti darà perché tu viva, é o tempo cromo, è il tempo Cronos, que está no tempo do homem. è il tempo dell'uomo. O eterno Deus L'eterno Dio que lhe conheceu che ti conosce, no ventre de sua mãe, che ti ha conosciuto quando eri ancora nel grembo di tua madre, até o dia que ele há de te tomar fino al giorno che lui ti prenderà
O tempo dele Il suo tempo é o Kairos, si chiama Kairos. tempo de graça. Tempo di grazia. Nós estamos vivendo no tempo de graça. Noi viviamo nel tempo della sua grazia. E Deus não lhe trouxe aqui E Dio non mi ha portato qua como turista. come un turista. Independente aonde você nasceu, E indipendentemente da dove sei a nato, cor da tua pele, non importa il colore della tua pelle, Deus está Dio è. cronometrando o seu tempo. Dio sta cronometrando il tuo tempo. E o que você está fazendo com ele? E cosa stai facendo con questo tempo? Quando o Senhor passa perto de uma figueira Quando il Signore passa vicino a un fico e ele viu que aquela figueira não tinha alimento para ele, e lui vide che in quel fico non c'era alimento per lui, non c'era frutto, ele amaldiçoou-a. lui l'ha maledetto. Mas existe uma outra parábola na Bíblia Ma esiste un'altra parabola nella Bibbia que o dono, o avicultor, pediu para arrancar aquela oliveira, che il figueira, vignaiolo, aquela figueira. che invece il proprietario dell'albero del fico ha chiesto di sradicare il fico. Porém, aquele que cuidava dela Però la persona che aveva cura del fico implorou para o dono da videira: ha supplicato al padrone del fico: deixe mais um ano ti prego, lascia ancora qua un anno e eu vou cuidar dela, e io la curerò vou adubá-la, e io metterò del concime vou cavar em volta. e io lavorerò attorno all'albero. E se ela não der fruto, E se proprio dopo questo non porterà aí frutto, arranca. allora puoi sradicare l'albero. Cada di nós Ognuno di noi somos uma planta siamo come una pianta na lavoura de Deus. nel terreno di Dio. E você ocupa um lugar. E tu occupi un posto. E você está escrevendo uma história. E tu stai scrivendo una storia. E que história você está E escrevendo? qual è la storia che stai scrivendo? Para deixar para os seus filhos, Per lasciare come eredità ai tuoi os figli, seus netos ai tuoi nipoti e às gerações futuras. e alle generazioni future. Eu lhe chamo nesta manhã Io voglio chiamare questa mattina. para você fazer essa reflexão, Voglio chiamarti questa mattina, voglio invitarti a fare questa riflessione, entender comprendere o tempo em que você está vivendo. il tempo nel quale stai vivendo. Deus levantou Dio ha innalzato esta igreja questa chiesa aqui na Itália, qua in Italia, dentro do seu tempo. dentro del suo tempo. Seria muito pobre Sarebbe stato molto povero a vossa pastora il vostro pastore se ela não tivesse se non avesse avuto observando, osservato, analisando se lei non analizzasse e vivendo o tempo e non stesse vivendo il em tempo que Deus está dando para vocês nel quale Dio vi sta dando. para realizar grandes obras. Tempo di realizzare grandi opere. Cada de nós Ognuno di noi precisamos ter muito cuidado. deve avere molta attenzione, deve fare Não molta somos attenzione. turistas, Noi non siamo turisti, somos testemunhas de Jesus. siamo i testimoni di Gesù E nós precisamos entender o tempo de Deus e dobbiamo comprendere il tempo di para Dio cada de per nós ognuno di noi dentro da dispensação da graça. dentro della dispensazione della grazia. Terceira tarefa imortal da igreja. Il terzo compito immortale della Chiesa. Eu vou lembrar você. Voglio ricordarti. A primeira tarefa imortal da igreja é a evangelização do mundo. Allora, il primo compito immortale della Chiesa è l'evangelizzazione del mondo. A segunda tarefa imortal da igreja é assimilar o tempo. Il in secondo che nós compito estamos immortale vivendo. della Chiesa è comprendere il tempo nel quale viviamo. E o terceiro
a terceira tarefa imortal da igreja E il terzo compito immortale della Chiesa é sermos corpo de Cristo. è essere corpo di Cristo, Membro do corpo de Cristo. membra del corpo di Cristo. E nada mais descreve a unidade E non c'è niente di più per descrivere l'unità do que o corpo. se non il O corpo. casamento, Il matrimonio, o edifício, la casa, l'edificio descreve descrivono a unidade. l'unità. Mas nada mais do que o nosso Ma non corpo. c'è niente di meglio del nostro corpo, Somos membros perché siamo membra do corpo de Cristo. del corpo di Cristo. É uma tarefa imortal. Questo è un compito immortale. Preste bem atenção. Stai attento a questo. Eu já expliquei que independente da sua estética, Io ti ho già spiegato che non dipende dalla tua parte estetica, da sua cor, non dipende dal tuo colore, do seu intelectual, non dipende dal tuo intelletto. nós somos membro do corpo de Cristo. Siamo membra del corpo di Cristo. E nós fomos colocados no corpo de Cristo não como membro postiço, E noi non siamo stati messi nel corpo di Cristo come um membro un membro artificial. posticcio che va e che viene, artificiale. Se você não é um membro artificial ou mecânico, Se tu non sei un membro artificiale o meccanico, você sente a dor do outro, allora di sicuro sentirai il dolore dell'altro a alegria do outro. e anche la gioia dell'altro. Você sente a alegria do outro. Sentirai la gioia dell'altro, Você está ligado diretamente a eles, perché sei collegato direttamente a loro, a cada membro. ad ognuno di queste membra. Aproveita esta oportunidade. Approfitta questa opportunità. Você é membro do corpo de Cristo. Sei membro del corpo di Cristo. Eu tenho o sobrenome de Sanches. Il mio cognome è Sanchez, O da pastor é muito difícil, é? quello del pastore Barner Faccio. Imagina nós fazemos parte da mesma família. Immagina che facciamo parte della stessa famiglia. Eu nunca imaginei Non ho mai immaginato de ter uma irmã di avere una sorella com esse sobrenome chique. con questo cognome chic. E nós somos da mesma família. Però siamo della stessa famiglia Pertencemos ao mesmo corpo. e apparteniamo allo stesso corpo. Então, na visão de Deus, Allora nella visione di Dio, na igreja não pode ter exceção de pessoas. nella Chiesa non ci può essere eccezione, persone diverse. Independente da posição Non dobbiamo fare differenza tra le persone indipendentemente dalla posizione cultural ou racial. culturale o razziale. Eu tenho um filho Io ho un figlio de 42 anos. che ha 42 anni. Ele tem deficiência mental e física. Lui ha una deficienza mentale e anche fisica. Ele nasceu perfeito, perfeito, È perfeito. nato perfetto. Mas uma vacina que as crianças com 3 meses usam tomar no Brasil Ma un vaccino che si usa dare ai bambini quando hanno 3 mesi lesou o cérebro dele. ha creato una lesione nel suo cervello. E ele dava todos os dias E tutti i giorni 5, 6 convulsões. lui aveva dalle 5 alle 6 convulsioni. Quando Deus me chamou para o ministério, Quando Dio mi ha chiamato al ministero, eu sempre estava ministrando a palavra io sempre predicavo la parola e pregava que Jesus tem poder para curar. e predicavo che Gesù ha la potenza per guarire. Mas algumas vezes ele dava convulsão na minha frente. Ma qualche volta il mio figlio aveva delle convulsioni davanti a me mentre Aquilo era um predicavo. golpe na minha fé. E questo era un colpo nella mia fede. Aquilo era uma tristeza tremenda para o meu E coração. questo era una tristezza immensa al mio cuore. Pregar que Jesus cura Predicare che Gesù può guarire e meu filho dando convulsão na minha e frente. avere mio figlio che aveva delle convulsioni davanti a me.
E um dia deu uma convulsão muito forte. E un giorno lui ha avuto una convulsione molto forte. E nós levamos ele para o hospital e ficou 3 dias. E l'abbiamo portato all'ospedale ed è stato là per 3 giorni. E ele voltou do hospital todo machucado. Ed è tornato dall'ospedale che stava proprio male, era tutto ferito. Aquilo me deu uma crise ministerial. Quello mi ha fatto venire una crisi ministeriale. Eu entrei no meu quarto e sozinho falei com Deus. Io sono andato nella mia camera e da solo ho parlato con Dio. E disse: Deus, E gli ho detto: Dio, eu vou continuar pregando que o Senhor salva, io continuerò a predicare che tu Liberta. puoi salvare, che puoi liberare, batiza no Espírito che Santo battezzi nello Spirito Santo e vai vir buscar a igreja. e verrai a prendere la chiesa, a rapirla. Eu vou crer que o Senhor cura, Crederò che tu puoi guarire, mas não vou pregar nunca mais que o Senhor cura. ma crederò che guarisci, ma non predicherò più che tu guarisci. Porque como eu vou pregar que o Senhor cura? E gli ho detto: come farò a predicare che tu puoi Se o guarire meu filho está dando convulsão na se mio frente. figlio davanti a me ha delle convulsioni? Eu falei com Deus sozinho no Ho quarto. parlato con Dio da solo nella mia E camera convidei minha esposa para nós sairmos e dar uma volta na cidade. e ho invitato poi mia moglie a fare un giro con me in città. Eu estava muito chateado com Deus. E ero proprio così intristito con Dio. Estava muito triste com Ele. Ero veramente triste. E quando eu ia passando na frente da casa de um irmão da nossa igreja, E mentre passavo in questa passeggiata davanti alla casa di un fratello della nostra eu chiesa, disse para minha esposa: vamos parar e entrar na casa desse irmão. io ho detto a mia moglie: ci fermiamo e entriamo a salutare questo fratello. Nós descemos e minha esposa com meu filho foi para a cozinha. Noi siamo usciti e entrati e mia moglie e il bambino è andato in cucina, sono andati in cucina. E eu fui para a sala aonde o irmão estava conversando com um presbiteriano. E io ero nel salotto dove c'era questo fratello della nostra chiesa che chiacchierava con un altro di una chiesa presbiteriana. E esse irmão estava na igreja, na casa desse irmão, porque ele havia sido batizado, cheio do Espírito Santo. E questo qua presbiteriano, che in teoria non credono nel battesimo dello Spirito Santo, stava parlando con quest'altro della nostra chiesa dicendo: sono stato invece riempito nello Spirito Santo. Eu entendi. E eu cheguei e ele me apresentou esse irmão presbiteriano, doutor Bartolomeu. E quando sono arrivato, lui mi presenta questo fratello presbiteriano che si chiamava Dottore Bartolomeo. Mas eu estava muito triste com Deus. Ma io ero così triste con Dio. E o doutor Bartolomeu, que havia sido batizado no Espírito Santo, Il dottore Bartolomeo, che aveva appena ricevuto lo Spirito Santo, era stato battezzato nello Spirito ele Santo, queria saber sobre os dons espirituais. voleva sapere sui doni spirituali. Mas eu não estava afim de falar sobre os dons Ma espirituais. io non avevo proprio voglia di parlare dei doni dello Spirito. E logo ele disse que ia embora. E lui ha detto: vabbè, allora penso che è arrivato il mio momento, vado. Despediu de mim Mi ha salutato e ele pediu para mim orar por ele. e mi ha chiesto se potevo pregare per lui. Já era pastor há muitos anos. Io ero pastore già da molti anni Aí eu não quis orar. e io non ho voluto pregare. Estava muito triste com Deus. Ero triste con Dio. Aí eu mandei o dono da casa orar. Allora ho chiesto al proprietario di casa se poteva pregare lui. Ele tomou um susto, Lui si è spaventato, porque o pastor não quis orar. ha detto: il pastore non ha voluto pregare. Quando eu estava esperando o irmão orar, E quando aspettavo che lui pregasse, Deus tomou em língua estranha o doutor Bartolomeu. lo Spirito Santo ha preso il dottore Bartolomeo. Que havia sido batizado com o Espírito Lui Santo naquela semana. aveva ricevuto il battesimo nello Spirito in quella settimana e ha incominciato a parlare in lingue. E ele falou em língua estranha. E ha incominciato a parlare in lingue strane, Coisa mais linda. una cosa bellissima. E ele levantou a mão Ha alzato la mano no rumo do meu nariz, verso il mio naso, que não é muito difícil vê-lo. che non è molto difficile da trovare. E Deus falou comigo. E Dio mi ha parlato attraverso di lui. Não me chamou de servo Non mi ha chiamato servo e nem de filho. e non mi ha chiamato Ele neanche estava figlio. zangado comigo Era também. arrabbiato con me, anche lui era arrabbiato con me. Deus me chamou de homem. Dio mi ha chiamato uomo, Homem. così, uomo.
Ainda hoje você questionou meu poder sobre cura. Ancora oggi tu hai fatto delle domande sulla mia potenza nel guarire. Mas eu orei no recanto do meu quarto. Guardate, avevo pregato proprio nell'angolo della mia camera. Eu sozinho. Ero da solo. Aí eu me arrepiei. E il tipo diceva: tu hai pregato nell'angolo di casa tua e eri da solo, e mi è venuta la pelle d'oca. E Deus usou o Dr. Bartolomeu. E Dio ha usato questo dottore Bartolomeo, Homem, uomo. ainda hoje falaste comigo Ancora- sobre o poder de cura. Proprio oggi mi hai fatto delle domande sulla potenza della guarigione. Se eu quiser curar o seu filho hoje, Se eu voglio curo. guarire tuo figlio oggi, lo faccio, Mas eu não vou fazer. ma non lo farò. Porque eu usarei ele como seu professor. Perché lui sarà il tuo maestro E tu aprenderá através dele e tu imparerai attraverso di lui a respeito do meu poder, a proposito della mia potenza, a respeito do meu amor para com os homens. imparerai attraverso di lui a proposito del mio amore per gli uomini. Que tu nunca vai aprender em seminários teológicos. E questo non imparerai mai nei seminari teologici. E eu tenho poder para curá-lo hoje, E mi dice ancora: io ho la potenza di guarirlo anche adesso, mas farei no meu tempo. ma lo farò nel mio tempo. E tu E tu continua pregando que eu curo. continua a predicare che guarisco, Porque quando estiver pregando, perché mentre predicherai che guarisco orando pelas pessoas, e quando pregherai per le persone, eu farei cura na vida de milhares io deles. guarirò migliaia di loro. Quanto seu filho, Quanto a tuo figlio, quanto seu filho, quando il tuo figlio, eu usarei ele quanto a tuo figlio, io lo userò. como professor Sarà il tuo maestro particular privato na sua vida, nella tua vita, para o seu ministério. per il tuo ministero. Não ignore ninguém no corpo de Cristo. Non devi ignorare nessuno nel corpo di Cristo. Se não tem uma bonita aparência, Forse non ha una bella apparenza, se não se destaca na inteligência, forse non è di distacco nella sua intelligenza, se não tem facilidade de estar interagindo entre nós. forse è una persona che non ha facilità di stare in gruppo per interagire con noi. Cristo morreu Cristo è morto por cada pessoa. per ogni singola E cada persona, pessoa e ogni é a persona semelhança è fatta a somiglianza de Deus di Dio e a imagem do Senhor. e l'immagine del Signore. Eu vou estar encerrando daqui a pouquinho. Sto per concludere. Eu falei sobre a tarefa imortal da Ho igreja. parlato del compito immortale della Chiesa, É a evangelização. evangelizzazione. Um dia eu estava orando Un giorno pregavo para um tema de um congresso de missões. e stavo pregando perché volevo il tema, una parola per un congresso di missioni. E Deus me deu o tema. E Dio mi ha dato questo tema. A evangelização L'evangelizzazione é uma obra è un'opera de aliança di alleanza com o Pai, con il Padre, o Filho il Figlio e o e Espírito lo Santo. Spirito Santo. Quando você propõe no seu coração Quando tu metti dentro il tuo cuore a un de proponimento, evangelizar pessoas, quando decidi nel tuo cuore che condividerai la parola di Dio con altri, você está aliançando-se com Deus. tu ti stai legando a Dio. E preste atenção. State attenti. Quando Deus faz uma aliança com um homem ou com uma mulher, Quando Dio fa un'alleanza con un uomo o con una donna, Ele está fazendo com gerações. Lui sta facendo un'alleanza con generazioni. Deus fez aliança com a pastora de vocês. Dio ha fatto un'alleanza con il vostro pastore.
Através desta aliança, Deus está fazendo aliança com gerações. E attraverso questa alleanza fatta con lei sta facendo alleanza con generazioni. Quando você realiza a obra imortal Quando da tu evangelização do realizzi mundo, l'opera immortale di parlare di Gesù a tutto il mondo, você está fazendo uma aliança com o Pai, com o Filho e com o Espírito Santo. stai facendo un'alleanza con il Padre, con il Figlio e con lo Spirito Santo. Eu tenho uma aliança na minha mão esquerda, no dedo anular. Io ho un Os casados usano anello no Brasil. che in Brasile si chiama alleanza, proprio qua nel dito anulare. Eu sou casado. Vuol dire che sono sposato. Eu tenho a letra alfa e ômega. Qua in questo anello ho la lettera in greco alfa e omega. No meio Em dessas mezzo. duas letras eu tenho uma pedra de diamante branca. E in mezzo ho una pietrina di diamante bianca, Simboliza a minha esposa. che per me è il simbolo di mia moglie. Do outro lado, Dall'altra parte eu tenho pedras de cor azul e rosa. io ho una pietra blu e una pietra rosa. Azul simboliza os meus filhos. La azzurra per me simboleggia i miei figli, Deiso, uno si chiama Davi. Deiso e l'altro Davide, meu genro Márcio. il mio genero Marzio. A rosa simboliza a Débora, minha filha, e Meire, minha filha. E quella rosa simboleggiano le mie figlie, Deborah e Meire. Do outro lado eu tenho pedras E dall'altra parte ho delle altre pietrine, azuis e uma rosa, altre blu e rosa, que significa a vida dos meus netos, che per me significa la vita dei miei nipoti. o Arthur, Arthur, Augusto, Augusto, Guilherme Guglielmo, e Eduardo. Eduardo. E a rosa, E la rosa, a neta Laura. la nipotina Laura. Eu fiz uma aliança com uma mulher. Ho fatto un'alleanza con una donna. E a aliança que eu fiz com uma mulher, E l'alleanza che ho fatto con una donna, essa aliança vale para gerações. questa alleanza vale per generazioni. Quando você faz uma aliança de evangelizar o mundo, Quando tu fai un patto con Dio di evangelizzare il mondo, você faz uma aliança com Deus, stai facendo un'alleanza con Dio, com Jesus Cristo con Gesù Cristo e com o Espírito e con lo Santo. Spirito Santo. Aliança com Deus, L'alleanza con eu Dio, chamo aliança do amor. io la chiamo l'alleanza dell'amore. É impossível você evangelizar se não amar. È impossibile parlare di Gesù agli altri se non ami Dio. Eu seria hipócrita se eu quisesse evangelizar os outros e não amasse a minha família. Sarei ipocrita se voglio condividere la parola di Dio con gli altri e non amo la mia famiglia. Eu seria hipócrita se eu fosse evangelizar os outros e não amasse a liderança da igreja. Sarei ipocrita se dico che voglio parlare di Gesù agli altri e non amo la leadership della mia chiesa. Quando eu estou evangelizando, Quando io sto evangelizzando, o amor de Deus está sobre a minha vida. l'amore di Dio è sulla mia vita. Quem evangeliza sem amor, Chi parla di Gesù agli altri senza só amore, para cumprir programa da igreja, solo perché ha una programmazione della chiesa, é um empregado da igreja. allora quello è un operaio della chiesa. Agora, quando eu evangelizo porque eu amo, Ma quando io evangelizzo, parlo di Gesù perché amo, eu estou representando Deus. io in quel momento rappresento Porque Dio. Deus amou o mundo de tal Perché Dio ha amato il maneira mondo che deu così seu filho tanto unigênito che ha dato il suo unico figlio, para que aquele que nele crê perché chiunque crederà in lui não pereça, non perisca, mas tenha vida ma possa eterna. avere la vita eterna. Há pessoas que estão doentes Ci sono delle persone do malate, amor de Deus. malate dell'amore di Dio. Quando essa doença existe numa pessoa, Quando questa malattia esiste in una persona, ele não ama ninguém, lui non ama nessuno, nem ele mesmo. non ama neanche se É uma stesso, pessoa amargurada. una persona amareggiata. Mas hoje o Senhor tem uma aliança Ma oggi il Signore ha un'alleanza para colocar no seu dedo, per mettere nelle tue dita, dizendo: Tu és meu filho, dicendo: tu sei mio eu figlio, sou teu pai. io sono tuo padre. A palavra de Deus é uma espada de dois La gumes. parola di Dio è una spada
mas ela tem uma ponta. ma lei ha una punta. E tem dia que Deus escreve em nossos corações através da ponta da E ci sono palavra. dei giorni che Dio scrive nei nostri cuori attraverso la punta Ele di questa spada. crava em La sua nossos parola. corações Lui proprio mette dentro il nostro e cuore escreve no nosso coração. e scrive dentro il nostro cuore. Ela é mais do que o raio laser. E più di un laser. Tu és meu filho Tu sei mio e figlio eu sou teu pai. e io sono il tuo Eu te padre. amei e te atraí Io ti ho amato e ti ho attratto e te vesti com a veste da salvação e ti ho messo un vestito di salvezza para que tu seja minha testemunha perché tu possa essere il mio testimone com verdadeiro amor. con un amore vero. Pode. Quem quer receber essa aliança hoje? Chi vuole ricevere questa alleanza oggi? Aliança do amor. L'alleanza dell'amore. Eu pastoreei uma igreja numa pequena cidade Sono stato pastore di una chiesa in una piccolissima città, no estado chamado Estado de Goiás in uno stato che si chiama Goiás in e a Brasile. cidade chama Santa Helena. E questa città si chiamava Sant'Elena. O Brasil não tem infraestrutura como vocês têm aqui, Il Brasile non ha l'infrastruttura che avete voi, mas eu amo o Brasil. ma amo il Brasile. E no trevo dessa cidade, E proprio là, in questa città, in mezzo a questa città, as pessoas colocavam lixos le persone in mezzo alla città buttavano la pattumiera. e lá vivia um homem E là viveva un uomo chamado Dimas. che si chiamava Dima. Dimas, quando era jovem, foi traído pela família. Dima, quando era giovane, è stato tradito dalla sua famiglia. Deixaram ele fora da herança da família. L'hanno lasciato fuori dall'eredità della sua famiglia. E ele colocou na mente E lui ha messo nella sua testa que ele ia achar uma pedra valiosa de diamante che avrebbe trovato un giorno un E ele ia diamante e ele ia ficar rico e che sarebbe diventato e miliardario. toda a família ia depender E dele. poi un giorno tutta la famiglia avrebbe dipeso da lui. E ele começou a beber E ha incominciato a bere. e tornou-se um homem totalmente deprimido Ed è diventato un uomo completamente e depresso. foi morar neste lugar. Ed è andato a vivere in mezzo alla pattumiera. A única coisa que Dimas bebia limpo L'unica cosa che Dima beveva, che era pulito, era leite que os fazendeiros trazia para o laticínio era il latte che i fattori ogni tanto gli portavano. e dava a ele uma lata de E gli leite. davano un po' di latte. E ele andava com aquela lata sobre o ombro, E lui camminava olhando para baixo, con questa latta sopra le spalle, guardando verso procurando a giù. pedra de diamante. E cercava sempre questo diamante. 25 anos. Per 25 anni Dima ha Ele já não se cercato il suo endireitava diamante. mais. Lui neanche si alzava più. E ele olhava assim. Lui continuava a guardare così. Um dia eu saí para pregar numa outra cidade. Un giorno sono uscito a predicare nella città di fianco E minha esposa disse assim: e mia moglie mi ha detto così: Álvaro, Alvaro, será que não tem jeito para este homem? non c'è niente da fare per quest'uomo? E eu de forma vazia. E io in un modo vuoto Quando eu voltar de viagem, eu vou vir falar de Jesus para ele. gli ho detto: forse quando torno dal mio viaggio vengo a parlargli di Gesù. E segui a minha E viagem. sono andato a fare il mio viaggio. Quando eu voltei na segunda-feira, Quando sono tornato, era un lunedì, vieram alguns pastores comigo. sono venuti alcuni pastori con me E eu esqueci de Dimas. e io mi sono dimenticato Non di parlare a lembrei, Dima não lembrei mais dele. e mi sono veramente dimenticato di lui. E quando foi no culto durante a semana, E un giorno, in uno dei nostri culti settimanali, a igreja estava com 1.500 pessoas. la chiesa aveva 1500 persone ai tempi, Stava lottata. era piena. E o culto estava muito maravilhoso e tinha um pregador de uma outra Il cidade, de culto um era estado. proprio bellissimo e c'era un predicatore di un'altra città. E eu estava feliz. Ero contento, E quando eu olhei pela porta da lateral ma da quando ho igreja, guardato nella porta laterale della chiesa, sabe quem chegou? sapete chi è arrivato? Dimas. Dima.
E o Espírito do Senhor me disse: E lo Spirito del Signore mi ha detto, tu não foi lá, tu non sei andato lì, mas eu o trouxe aqui. adesso l'ho portato qui. Eu fiquei com vergonha. Mi sono veramente vergognato. Eu fiquei com vergonha. Mi sono vergognato. E o Senhor me disse: observa os colaboradores da minha obra. E il Signore mi ha detto, guarda i collaboratori della mia opera. Chegou autoridades, E sono arrivate le autorità eles foram recepcionar. e sono andate a dire, benvenuti. Veja como eles vão tratar Dimas. Adesso guarda come tratteranno il mio Dimas. Ele estava mal cheiroso, Lui puzzava, não tomava banho. non faceva la doccia da tempo. Ninguém aproximou-se dele. Nessuno si è avvicinato a lui. Mas ele entrou no templo. Ma lui è entrato dentro la chiesa. Alguém se assustou porque há 25 anos ele não entrava numa Qualcuno si è repartição spaventato pública. perché era da 25 anni che non usciva da là dove viveva. E o Senhor me disse: ele é meu convidado. E Dio mi ha detto, lui è il mio invitato. Eu que o trouxe. L'ho portato io. Ele foi entrando. Ha incominciato a Ninguém entrare. levantou para ele sentar. Nessuno si è alzato per dire sediti Mas qui. ele aproximou e sentou. Ma lui si è avvicinato e si è seduto. Aí as pessoas saíram de perto E dele. le persone si sono allontanate Stava da lui malcheiroso. perché puzzava. Aí o Senhor me disse: E allora il Signore mi ha detto, tu prega que ama almas perdidas. tu predichi che ami le anime perdute. Tu prega aqui do meu grande amor. Tu racconti che il mio grande amore. Diz que essa igreja ama de verdade. Tu dici questa chiesa ama davvero. E tu esqueceste do Dimas? Ma ti sei dimenticato di Dimas. Eu o trouxe. Io l'ho portato qui. Na hora do apelo, E nel momento dell'appello veio pessoas à frente. sono venute delle persone E davanti. Dimas veio também. Ed è venuto anche Dimas. Quando o pregador parou de fazer o apelo e deu o microfone para mim orar pelas vidas, Quando il predicatore ha smesso di fare questo appello all'altare, mi ha passato il microfono, eu não tive coragem de orar. non ho avuto il coraggio di Eu pregare estava com vergonha. e mi ero vergognato. Aí eu passei para uma outra pessoa orar. Allora ho chiesto a qualcun altro di E pregare. o Senhor disse: olhe para o rosto do Dimas. E il Signore mi ha detto, guarda la faccia di Ele Dimas. estava todo queimado do sol. Era tutto bruciato dal sole. As unhas pareciam unhas de bichos. Le unghie sembravano le unghie di un animale. Os dentes todos estragados. I denti tutti putrefatti. Quando o pastor orou, Quando il pastore ha pregato, o Senhor disse: olhe para o il Dimas. Signore mi ha detto, guarda Dimas. Veio um facho de luz do céu sobre È o rosto venuto dele. come un fascio di luce sul suo viso Brilhou. e brillava. Os dentes pareciam de porcelana. E i suoi denti sembravano di A porcellana. pele, La sua pelle melhor do que qualquer uma de artistas. de sembrava la televisão. pelle meglio di quella degli artisti. Havia um brilho C'era un brillo. descritível, não dava para escrever. Non posso descriverlo. Tão lindo sobre a Era face. così bella quella luce E o sulla Senhor sua disse faccia. assim: eu amei o Dimas Il Signore mi ha detto così, ho amato e Dimas dei meu filho e ha dato il mio para figlio morrer por ele. per morire per E lui. escrevo o nome dele agora Adesso voglio scrivere il suo nome no livro da vida. nel libro della vita. Aí eu fui fazer uma revisão no meu ministério. Allora da quel tempo ho incominciato a fare una revisione nel mio ministero. Será que eu vivo para pregar Ho detto, ma vivo per predicare ou prego o que eu vivo? o predico ciò che vivo? Eu pedi: Senhor, derrama sobre o meu coração Ho o teu detto, grande amor, Signore, versa sul mio cuore il tuo grande para amore que eu possa fazer a tua obra perché io possa fare la tua amando opera o Senhor. amando, Porque quem Signore. faz sem amar Perché chi fa qualcosa senza é um amore empregado, um operário da igreja. è un operaio della Chiesa, Não é uma testemunha de Jesus. non è un testimone vivo di Cristo. Quando eu proponho no meu coração Quando io propongo, de evangelizar as pessoas, quando mi propongo, metto nel mio cuore di parlare di Gesù alle eu persone, faço uma aliança com Jesus. faccio un'alleanza con Gesù Eu chamo essa aliança aliança de fé. e chiamo questa alleanza un'alleanza di fede. Você tem que pregar crendo na palavra. Devi predicare credendo nella parola.
Você tem que pregar crendo no poder do sangue de Jesus. Devi predicare credendo nella potenza del sangue di Você Gesù. tem que pregar crendo que a semente do evangelho foi plantada. Devi predicare credendo che il seme del Vangelo Você è tem que stato piantato. cuidar do novo convertido crendo. Devi curare quella persona che è giovane nella fede, credendo con tutto il cuore. Pode ser um grande homem ou uma grande mulher no reino do Quella Senhor. persona può essere un grande uomo e una grande donna nel regno di Dio. Tenha fé. Abbi fede, Pregue a palavra. predica la parola. Fale de Jesus. Parla di Gesù. Creia no que você prega. Devi credere in ciò che stai predicando. Prega tendo fé. Predica loro con fede. Porque quando tu pregar com fé, Perché quando pregherai, predicherai con fede, o milagre acontece. il miracolo avverrà. Invista recurso na obra de evangelização. Investi delle risorse nell'opera di Abre as suas mãos evangelizzazione. com fé. Apri le tue mani con fede. Porque quem semeia na Perché evangelização, chi semina semeia numa nell'evangelizzazione terra boa. sta seminando in un buon terreno. Quem investe no reino de Chi Deus com investe nel fé, regno di Dio con fede recebe 100 vezes nesta vida. ricevi 100 volte E a in questa vida vita eterna. e la vita eterna. Amém? Amen. Diga comigo, irmãos. Dite con me, fratelli, Quem realiza a evangelização do mundo chi realizza l'evangelizzazione del mondo faz uma aliança fa un'alleanza com o Pai, con il Padre, aliança do amor, l'alleanza dell'amore, com o Filho, con il Figlio, Jesus Cristo, Gesù Cristo, aliança da fé, l'alleanza della e fede com o Espírito Santo, e con lo Spirito Santo, aliança do poder. l'alleanza della potenza. O poder do Espírito Santo na vida de um pregador La potenza dello Spirito Santo nella vita di un predicatore ou de uma testemunha de Jesus o di uno che sta testimoniando Gesù faz a diferença. fa la differenza, Faz a diferença. farà la differenza. Por isso que Jesus disse: Per questo Eu Gesù ha vos dei detto, poder io vi ho dato potenza para ser minha per testemunha. essere i miei testimoni. Aí está a diferença. Qua è la differenza. Nós temos uma escola de teologia na nossa igreja. Noi abbiamo una scuola di teologia in chiesa. Escola de teologia não forma La obreiros, scuola di teologia non forma gli operai, porém ajuda o pregador, ma aiuta il predicatore. mas nada substitui Ma non c'è niente che o sostituirà poder do Espírito la Santo. potenza dello Spirito E Santo. o Espírito Santo é dado sem medida. Lo Spirito Santo è dato senza una misura, smisuratamente. Muitas vezes nós nos contentamos Noi ci accontentiamo com uma gota, con una goccia, porém Deus quer derramar chuvas do ma Espírito Dio sobre vuole nós. versare la pioggia dello Spirito su di noi. Há um rio que alegra C'è un fiume, o santuário de Deus. c'è un fiume che entra nel Cada um de santuario di nós Dio. somos santuário do Espírito Ognuno Santo. di noi è il santuario dello Esse Spirito rio Santo. quer alegrar os nossos Questo corações. fiume vuole portare gioia nei nostri cuori. É dessa alegria que o mundo precisa. Il mondo ha bisogno di questa gioia. Esta alegria que a igreja precisa. La Chiesa ha bisogno di questa gioia. Alegria do Espírito La Santo. gioia dello Spirito Por isso que Santo. Paulo diz: enchei-vos do Espírito Per questo Santo. Paolo dirà: riempitevi dello Spirito Santo. E quando eu proponho no meu coração E quando io mi propongo nel cuore de evangelizar pessoas, che evangelizzerò le persone, eu faço uma aliança com o Espírito e Santo. sto facendo questa alleanza con lo Spirito Santo, Uma aliança do poder l'alleanza della potenza para evangelizar. per evangelizzare. Por favor, os irmãos se coloquem de pé. Per favore, se potete alzarvi. Quando eu comecei a pastorear a igreja, Quando ho incominciato ad essere il pastore di una chiesa, pastoreei uma igreja bem pequena. ho incominciato ad essere il pastore di una piccolissima Hoje chiesa. ela é grande. Oggi è molto grande. E tínhamos uma pequena orquestra. Avevamo una piccola orchestra E nessa orquestra tinha um irmão, um jovem, chamado Eli. e in questa orchestra avevamo un fratello giovane che si chiamava Eli. E Eli se afastou dos caminhos do Senhor. Eli si è allontanato da Dio
Eli foi participar de todas as coisas que o mundo e a vida de urgia lhe oferece. Eli è andato là a partecipare delle orge del mondo. E a mãe de Eli era uma crente fervorosa. Ma la madre di Eli era una credente potente. Ela gostava de orar. A lei piaceva pregare. E ela começou a orar para que Jesus trouxesse o filho de volta. Ha incominciato a pregare perché Eli tornasse nella casa di Dio. Mas ele não voltava. Ma non tornava. No dia das mães, Nel giorno della mamma, ele foi levar um presente para ela. lui è venuto in chiesa a portarle un regalo. E aí a mãe agradeceu o presente. La mamma ha ringraziato di questo regalo. E diz: porém, Eli, Ah no, è in casa, è andato. o e melhor ha detto, presente que você poderia me dar ha detto, però Eli, se proprio mi vuoi dare un regalo, é você estar no culto hoje à noite. vieni questa sera Ele disse: nel culto in chiesa. impossível, E lui impossível. ha detto, è impossibile questo. E quando ele estava tocando num baile, E quando era là che stava suonando fuori in una tipo discoteca, o Espírito do Senhor falou com ele. lo Spirito Santo gli ha parlato. E ele falou com o diretor da orquestra. E lui ha parlato con il direttore dell'orchestra. Eu vou sair um pouquinho para ir na igreja de minha mãe, estou Ha voltando. detto, esco un attimo, vado nella chiesa di mia madre e torno. Ele disse: se você fizer isso, está E dispensado lui da ha detto, orquestra. se farai questo ti licenzio. Ele sentou. E allora si è Mas o seduto. Espírito de Deus incomodou Eli. Ma lo Spirito Santo continuava a parlargli. E ele saiu correndo e foi para a igreja. È uscito di corsa e è andato in chiesa. Sentou no último lugar. Si è seduto nell'ultimo posto. A igrejinha estava cheia de La chiesa pessoas. piccola era piena di gente. E um irmão foi dar um testemunho de uma visão que ele teve à noite. E un fratello ha dato una testimonianza di una visione che aveva avuto durante la notte. Ele disse: eu tive uma visão esta noite Ha detto, ho avuto una visione questa sera, com questa esta reunião, com con esse questa povo. riunione dove ci troviamo. Eu vi naquele canto do forro do templo E ho visto là, all'angolo del tempio, uma mão una mano com uma taça che aveva una tazza cheia de óleo, de azeite. piena di olio. E de repente a mão Ed un tratto quella mano tinha uma manga aveva le maniche e o punho e, era de um linho brilhante. O e, tecido. e il manico, il polsino E vinha até quase o piso da igreja. era brillante e arrivava fino al pavimento. A taça La era tazza de um cristal tão puro era di cristallo puro que brilhava como o sol. e brillava come il sole. E uma voz disse assim: E una voce ha detto così: traga vasos, portate i vasi, que nesta noite perché questa sera eu quero encher do meu óleo. voglio riempirvi del mio olio. Traga vaso, Portate i vostri vasi. que hoje eu quero encher Io oggi voglio riempirvi com a minha unção. con la mia unzione. Quando ele olhou para os irmãos, Quando ho guardato i fratelli, eles não eram pessoas, loro non erano persone, eram vasos. erano vasi. E ele foi pegando um por um E lui prendeva uno a uno e in questa levava debaixo dessa e taça. portava sotto questa tazza piena d'olio. E a mão virava a taça. E la mano girava la tazza. Incrível. Incredibile. Na visão ele sentiu o aroma do E azeite. dice, in questa visione mi sembrava di sentire anche l'odore dell'olio, Um perfume un profumo que ele nunca tinha visto. che non avevo mai visto. E foi enchendo todos os vasos, E ha riempito tutti i vasi, um por um. uno a uno. Quanto mais descia o azeite daquela taça, Quanto più scendeva l'olio di quella tazza, ela continuava no mesmo nível. lei comunque rimaneva nello stesso livello. O azeite não abaixava, não acabava. L'olio non finiva mai. O Espírito do Senhor é Lo abundante. Spirito di Dio è abbondante, Ele não vai jamais secar. non seccherà, Enquanto a igreja estiver aqui, non finirà. Finché o c'è la Senhor Chiesa, está disposto a il encher Signore vidas, è disposto a riempire le vite, a ungir vidas. a ungere le vite. De repente a voz diz: traga mais vasos. E d'un tratto quella voce diceva, portate più vasi. Ele diz: Senhor, E ha detto, Signore, todos já estão cheios. tutti sono pieni. Ele disse: mas tem um, Ma il Signore diceva, ma c'è uno, ainda tem um vaso c'è un vaso que eu preciso encher. che devo riempire. E ele saiu procurando.
E lui era uscito nella visione a cercare E quel enquanto ele vaso. estava contando a visão na sua maneira E simples, mentre lui raccontava questa visione in un modo molto semplice di parlare, Eli estava lá atrás, Eli era là dietro com vontade de ir para a orquestra, e voleva tornare nella sua orchestra, mas ele estava ouvindo. ma ascoltava. E quando o irmão disse, e eu disse que todos os vasos estavam E io ho cheios, detto nella mia visione, ma Dio, tutti i vasi sono e pieni. o Senhor disse, ainda tem um Il para mim. Signore diceva, c'è uno che voglio riempire. Ele saiu procurando. Allora lui è uscito a cercarlo. E ele disse, Senhor, todos já estão Ha detto, cheios. Signore, sono pieni Disse, tutti. não, ainda tem um. Ha detto, no, manca uno. E ele saiu no corredores do templo. E lui è uscito per la chiesa E a là no cercare. canto, Là all'angolo, no final. alla fine, Tinha um pano de linha, uma estopa, in questa visione c'era un tessuto, un pezzo di lino cobrindo um objeto. che copriva un oggetto. Quando ele puxou, era um vaso. E quando lui ha tolto questo tessuto c'era un vaso. Aí levantou o vaso, Senhor, tem um, E allora ha detto, ok Signore, ho trovato un vaso, mas está quebrado, ma è rotto, sujo, è sporco, todo trincado. è tutto rotto. E o Senhor disse assim, traga-o assim E il mesmo, Signore diceva, portalo anche se è rotto, que eu quero enchê-lo. io voglio riempirlo. E ele levou aquele vaso debaixo da taça. E lui portava quel vaso sotto la tazza Na medida em que foi derramando o azeite, e mentre cadeva l'olio e o azeite ia subindo naquele vaso, e l'olio saliva in quel vaso, os trincos foram sendo la restaurados. rottura non c'era più, il vaso era restaurato. Quando chegou no lugar que estava faltando um pedaço, E quando l'olio è arrivato in un posto del vaso che mancava un pezzo, ele pensou, o azeite vai parar. lui diceva, adesso si fermerà l'olio. Mas na medida que o azeite estava enchendo Ma o mentre vaso, l'olio riempiva il vaso, aquele pedaço foi anche il restaurado. pezzo mancante veniva restaurato. Quando o obreiro estava dando esse E testemunho, quando questa persona raccontava la sua visione, Eli Eli gritou, ha gridato, esse vaso sou eu, sono io questo vaso, esse vaso sou eu. sono io questo E vaso. veio correndo para frente. E è corso davanti Quando ele caiu debruçado no chão, ed è caduto per o terra, Senhor si è Jesus piegato per batizou terra ele no Espírito Santo. e il Signore Gesù l'ha battezzato nello Spirito Santo Encheu ele com seu e l'ha óleo. riempito con il suo E a vida olio. daquele jovem foi La restaurada. vita di Eli è stata Hoje ele, restaurata quel giorno. hoje ele tem minha idade. Oggi Eli ha la mia età. Eu comecei a pastorear com 20 e poucos Ho anos. incominciato ad essere pastore che avevo 20 anni e qualcosina. E até hoje ele serve o Senhor Fino ad oggi Eli serve il Signore na orquestra da igreja. nell'orchestra della Chiesa. Por isso que a igreja do Brasil cresceu muito. Per questo è cresciuta così tanto la Chiesa in Nós Brasile. sempre pregamos crendo. Abbiamo sempre predicato credendo. Pregamos com amor. Abbiamo sempre predicato con E amore. cheio do Espírito e Santo. pieni dello Spirito E Santo. crendo E credendo. que não há vida Non c'è Non una há vita, pecador non c'è un peccatore que Jesus não pode restaurar che Gesù non possa e cambiare encher do Espírito Santo. e riempire del suo spirito. Deus vai nesse momento. Dio in questo momento, Não estou dizendo isso para influenciar ninguém. non è che voglio dire questo per influenzare nessuno. Aliançar com cada um Credo che lui vuole fare un'alleanza con que ognuno di deseja noi. receber a aliança do amor Ognuno che vuole ricevere l'alleanza Alleanza dell'amore, da fé. l'alleanza della e a fede, aliança do Espírito Santo, l'alleanza dello Spirito aliança Santo, de gerações, l'alleanza per le de generazioni descendência. e per la tua discendenza. Mas escute, Ascoltate, alguns entre nós, alcuni in mezzo a noi, Deus fará um sinal no teu corpo, Dio farà un segno nel tuo no corpo, teu corpo. nel tuo corpo. Alguns vão vir até a pastora Roslane Alcuni arriveranno fino al pastore Roslen e mostrar: e li faranno vedere. Deus me marcou Ha detto, Dio mi ha segnato. uma tatuagem de Deus, È come un tatuaggio di Dio, um sinal de Deus, è un segno di Dio, como fez com Jacó. come ha fatto con Giacobbe. Deus vai te marcar. Dio oggi ti segnerà
Alguns serão curados nesta oportunidade. Alcuni saranno guariti mentre stiamo Deus vai te pregando. marcar com a cura. Dio segnerà il tuo corpo con la Não guarigione. importa a profundidade da enfermidade. Non mi interessa quanto Eu è estou profonda la pregando. tua malattia. Eu estou pregando porque eu tenho fé no que prego. Io sto predicando perché credo in quello che sto Vocês vão predicando. procurar a pastora. Voi cercherete il E pastore vai dizer naquele dia: e direte quel giorno o Senhor me marcou il Signore mi ha com a segnato cura divina, con la guarigione com divina, a cura no meu con corpo. la guarigione nel mio corpo, O Senhor está aqui perché Lui è qui, e quer fazer uma aliança vuole contigo. fare un'alleanza con noi. Deus te abençoe. Che Dio ti benedica. Amém. Chiudiamo i nostri occhi e siamo alla sua presenza. Ricevi questa alleanza per la quale abbiamo pregato. La Bibbia dice che non è né per potenza né per forza, ma è per la potenza del suo spirito che le cose avvengono, anche nel modo più semplice. Io voglio invitarti oggi. Se tu non hai mai fatto un'alleanza con Dio, se tu credi che Lui esisti, o magari dici, ma io voglio invitarti oggi a venire qua davanti a dire, io voglio sperimentare della tua grazia. Se è la prima volta che sei venuto qua o sei venuto già altre volte e non hai mai detto, Dio, allora se puoi davvero fare tutto questo, ecco la mia vita, cambiala. Io voglio invitarti a lasciare il tuo posto e a venire qua davanti da solo, accompagnato da un amico, per dire, Dio cambia la mia storia, Dio cambia la mia storia, Dio cambia la mia storia. Esci dal tuo posto e vieni qua. Chiedi a Dio di fare un miracolo nella tua vita oggi. E dopo noi pregheremo anche per ogni persona che è malata, imporremo le nostre mani, reclamando l'unzione della guarigione per la quale ha predicato il pastore. Vieni alla sua presenza. Vieni oggi qua. Vieni oggi qua, lascia il tuo posto. La Bibbia dice che Lui è la porta che bussa. Se tu apri, Lui entrerà e cambierà la tua vita. Lo potrai capire se questo è vero o meno, solo se lo sperimenterai. Se non sarà la parola di un pastore che è venuto dal Brasile, la parola di persone che vivono vicino a te. Scegli oggi di dire, se è vero, io lo voglio, senza guardare chi è attorno a te. Quelle persone, davanti a Dio non si presenterà nessuno con l'amico, ti presenterai da solo. Abbi il coraggio oggi di dire, Dio, cambia la mia vita, la mia storia. Io voglio la tua potenza, io voglio la tua grazia dentro di me. Amen. Per questo lasciala al tuo posto. Se vuoi ti puoi fare accompagnare, se non vieni da solo, corri qua per dire, Dio, se è tutto vero, cambia la mia vita, perché è quello che Lui vuole fare. Facciamo questa preghiera insieme. Signore Gesù, anche voi che siete lì, ripetere fa bene. Signore Gesù, io ti chiedo perdono per il mio peccato e ti invito oggi a cambiare la mia storia. Ti prego, rivelati a me. Io non voglio credere perché qualcuno me l'ha detto. Io voglio credere perché tu hai toccato la mia vita, perché è la mia esperienza, è la mia vita. Per questo oggi io ti invito a entrare nella mia storia, a cambiare la mia esistenza, a trasformare la mia vita, a guarire il mio corpo, a guarire la mia storia, asciugare le mie lacrime. Io oggi scelgo di seguirti. Decreto che sarai il mio Signore, il mio Dio, e la mia vita cambierà perché tu mi toccherai. Nel nome di Gesù. Pregate per queste persone che sono qua, per favore.
Lui è qua. C'è una persona in mezzo a noi che non è venuta qua davanti, che ha ascoltato questo discorso. È un uomo. E tu dici: ma io sono incredulo. Belle parole, ma non è così. Tu sei arrabbiato. Hanno detto tante cose, hanno inventato tante dottrine. Il Signore ti dice: vieni a vedere se è vero o no. È inutile che continui a giudicarmi. Io sono qua per cambiare la tua vita. È per questo che sei qui. Il giudizio non ti ha portato a niente. Indurire il tuo cuore non ha cambiato la tua vita. Sei vuoto, triste, solo. Oggi è il giorno che io cambierò la tua esistenza. Proprio tu, che magari stai dicendo: non è per me. È proprio così. È la tua parola. È il tuo giorno. Il giorno di arrenderti a me e di fare pace con Dio. Corri qua davanti. Corri qua davanti. Butta via il tuo orgoglio. Non si cambia la vita con l'orgoglio. Si cambia la vita con l'umiltà, dicendo: ho bisogno di Dio, allora aiutami. Non stare lì fermo. Non stare lì fermo. Vieni al Signore Gesù. Vieni alla sua presenza. Lui aveva un appuntamento con te questa mattina. Un appuntamento per guarire il tuo cuore. Quel vuoto andrà via. Quel vuoto andrà via. Vieni a vedere, mettilo alla prova, vieni a vedere. Vieni qua, alza la tua mano e di: Signore, allora prendimi. Allora prendimi e cambiami. Nel nome di Gesù. Arrenditi a Lui. Per vincere a volte bisogna arrendersi. A Dio però, non alla vita. Smetti di combattere. Tu sei lì ancora al tuo posto, smetti di combattere. Oggi Dio vuole cambiare la tua storia. Lascia che Lui lo faccia. Vieni a vivere il cielo, la sua presenza. Vieni a vivere senza quel buco, senza quella solitudine, senza quella guerra nella tua mente. Vieni da Lui. Vieni da Lui. Che sei venuto qua davanti, chiunque ti abbia portato, se sei venuto da solo, alla fine uscendo alla tua destra dove c'è scritto benvenuti, andate là che noi abbiamo un regalo per voi, un Vangelo che potete leggere. Per favore preparatevi là nella libreria per lasciare dei rev book là dietro e per
accogliere queste persone e prendere le loro richieste di preghiera o qualsiasi cosa abbiano bisogno. Adesso voglio fare un ultimo appello. Il Signore mi ha detto che in quest'anno Lui incomincerà a liberare un'unzione di guarigione come non abbiamo mai visto. E io voglio invitare chiunque sia malato oggi nel fisico a venire qua davanti. Noi vogliamo pregare per voi in un modo molto semplice. Il pastore Alvaro ha detto la stessa cosa. Dio oggi avrebbe mandato delle persone a casa con un segno nel corpo. E io voglio credere in questa parola. Se tu hai una malattia fisica, corri qua davanti e di a Dio: segnami con la tua potenza. Non importa quanto malato sei. Gli altri stiano pregando in questo momento. Corri qua davanti, corri qua davanti. Io voglio invitare anche qualcuno a venire qua che sta pregando per un familiare. Il tuo familiare non è qua, vieni a rappresentarlo qua davanti. Tu che dici: sto pregando per questa persona a casa mia, che è una persona molto cara, vieni qua a rappresentare questa persona. Noi vogliamo pregare oggi nel nome di Gesù. Se Dio vuole segnare il nostro corpo, questo è un buon momento perché Lui lo faccia. Chiudi i tuoi occhi adesso. Spirito Santo, io sto chiamando un'unzione di guarigione sul ministero Sabaoth, sulla mia vita e sulla vita di tutti noi, perché sei tu che guarisci e la gloria non andrà a nessun uomo, la gloria andrà direttamente a te. Unzione di guarigione, unzione di guarigione, unzione di guarigione fisica nel nome di Gesù oggi, nel nome di Gesù. Spirito Santo, tocca i polmoni. Spirito Santo, tocca le ossa. Spirito Santo, tocca ogni organo malato nel corpo di queste persone. Spirito Santo, nel nome di Gesù. Corre bayashere garra bassandeira. Malattie, io ti sgrido nel nome di Gesù. Io ti sgrido cancro nel nome di Gesù. Dovunque tu sia andato in questo corpo, lascialo adesso, adesso, nel nome di Gesù Cristo. Un organo nuovo, completa guarigione. Nel nome di Gesù, completa guarigione, completa guarigione, nel nome di Gesù Cristo. Colon, io ti parlo, sii guarito oggi nel nome di Gesù. Spirito Santo, la gloria non è nostra, ma noi chiamiamo oggi, tu che sei al tuo posto, noi chiamiamo un'unzione di guarigione oggi qua. Che il tuo corpo sia libero, che Dio segni il tuo corpo oggi con la guarigione e il corpo di quelle persone per le quali stai pregando, che sono in ospedale. Spirito Santo, corre Spirito Santo, Spirito Santo, la tua guarigione. Corre bisceregara la raya shairana. Tu gli dai una lingua veloce. Corre bitandra gassedere che shai. Ore bere io sacca rebere io shairana. Corre bere scere caradara. Spirito Santo, segna il corpo delle persone che sono qua oggi. Se c'è un movimento che prima non potevi fare, inizia a fare questo movimento adesso. Se c'è un dolore, se c'è un osso che veniva fuori, inizia a toccare quel luogo. C'è qualcuno che è malato ma sta dicendo: Dio, io sono malato ma prego per un'altra persona perché preferisco che tu guarisca l'altro. Smetti con questa falsa umiltà. Di Dio guarisce me. Smetti di aver paura di rimanere deluso. Lui non vuole deluderti. Oggi c'è fede qua, c'è guarigione in questo luogo. E rebesce che rederà barabare beredetero loro io severe carata rananai.
Il Signore sta toccando qualcuno che ha impotenza sessuale. Impotenza sessuale. Lui sta guarendo persone dell'impotenza sessuale. Fuoco, Spirito Santo. Brucia con il tuo fuoco la parte malata adesso mentre noi preghiamo, che il tuo fuoco bruci la malattia. Brucia la malattia, Spirito Santo. Brucia questa malattia, Spirito Santo. Malattie degenerative, malattie degenerative. Soffio nel cuore, aritmia cardiaca. Brucia, Spirito Santo, con il tuo fuoco, le ossa, nel nome di Gesù adesso. Nel nome di Gesù, nel nome di Gesù. Inizia a fare un movimento che prima non potevi fare. Inizia a fare un movimento che prima non potevi fare. Inizia a fare un movimento che prima non potevi fare. C'è qualcuno che Dio vuole toccare nella cervicale. Muovi qua, toccala, nel nome di Gesù, nel nome di Gesù. Copri, Spirito Santo, copri, Spirito Santo. Tu inizierai a fare qualcosa che noi non abbiamo mai visto. Tu inizierai a fare qualcosa che noi non abbiamo mai visto, e tu incomincerai da oggi, perché stiamo avendo il coraggio di credere, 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 nel nome di Gesù, il coraggio di credere, nel nome di Gesù. Alleluia, alleluia, alleluia. Fai un applauso al Signore Gesù e al suo Spirito, e al suo Spirito, e al suo Spirito, e al suo Spirito. Crediamo nell'unico nome in cui c'è speranza e salvezza. L'unico che ha vinto la morte per regalarti la vita. Per sempre. Noi cambieremo il mondo, ma non lo faremo da soli.